ha 37 anni e viene da Bagheria, anche lui è in cerca dell'anima gemella. Ciao Mario. Ciao. Allora Mario, tu sei in cerca della donna ideale. Sì, vabbè, in cerca se viene. Certo, ma uno giustamente fa l'intervista perché ci tenta. Ok, vabbè. Quanto tempo è che sei single, Mario? Io parecchio. Parecchio. Parliamo di anni? Sì, però ho tanti amici. Tanti amici. La cosa sì, importante è sì. questa. Avendo molti amici praticamente uno non soffre la solitudine. Certo, giusto? certo. Tu sei originario di Bagheria. Sì, sì. Quando è stata la tua ultima storia d'amore? L'ultima, Sì. Quanti anni fa? circa 6 mesi fa. 6 mesi fa. Ma è stato un mordi e fuggi? Siccome ti ho chiesto quanto tempo è che sei single e mi hai detto parecchio tempo. Vabbè, è stato pochissimo. Pochissimo. Di livello di amicizia. Appunto, così. mordi e fuggi. Più amicizia che storia d'amore. Amicizia soprattutto, sì. E tu adesso che cos'è che vai cercando? Cioè ti vuoi sistemare, vuoi farti una famiglia? Vabbè, anche qui nel sud un po' è difficile fare una famiglia, per questo una volta le cose sono un pochettino. Secondo te come mai ci sono molti divorzi, separazioni? Molti divorzi e separazioni anche perché ci sono molte cose che non vanno. il lavoro e tante altre cose. Esatto. Sicuramente questo è un problema di fondo perché Certo. che non avendo i soldi a casa a volte c'è guerra sicuramente. Certo. Tu lavori Mario? Sì, Che lavoro fai? l'idraulico. L'idraulico. La macchina ce l'hai, sì? Sì, una macchina, c'è un pezzo di macchina. Per cui ti puoi spostare benissimo. Sì, mi sposto. Questa ragazza, quest'anima gemella la dovremmo cercare nelle zone di Palermo oppure va bene anche Trapani, va bene qualsiasi posto? Ma a me. Cioè non ha importanza qualsiasi posto, l'importante è che nasce l'amore, giusto? Sì, Tu certo. credi all'amore, vero? Certo, moltissimo. Perfetto. La fascia di età che la dovremmo cercare, da che età dovrebbe partire questa donna per andare a un massimo? Dai 34 ai 40. Quindi Perché io ne ho possiamo 36. arrotondare dai 30 ai 40? Arrotondiamo? Sì, andiamo. Quindi noi cerchiamo una donna che parta dai 30 e arrivi massimo ai 40 anni. Hai preferenza bionda, bruna, non so, No, l'importante è che sia carina. Che sia carina. La vuoi snella oppure va bene anche in carne? A volte la carne però è affascinante, No, l'importante è che sia simpatica. Che sia simpatica, quindi non ti interessa o è magra o è grassa, non ti interessa. L'importante è che sia una ragazza che ti possa colpire, giusto? Grassa, Certo. proprio grassa, no. Cioè, anche perché poi come la trasporti? No, vabbè, Giusto. non c'entra. Vabbè, amiche telespettatrici, parlo con le donne che partano dai 30 e arrivino massimo ai 40 anni. Mario è qui, sta cercando la sua anima gemella, la sua donna ideale. Per tutte quelle di voi che lo volessero contattare non possono fare altro che chiamare, come al solito, al numero che state vedendo in sovraimpressione. Quello è il numero di Mario, personale, per cui vi metterete in contatto direttamente con lui. Aspetta, scusa un attimo, sì. mordi e fuggi che significa mordi e fuggi? Mordi e fuggi significa una storia praticamente che è durata Non pochissimo. non è avventura. No, già l'avventura si potrebbe anche definire una storia. Non lo so, Mordi e fuggi è appunto che sta per nascere l'amore e invece non è nato. Perché ok. se noi definiamo avventura, già l'avventura in se stessa si può definire una storia d'amore, per cui Certo. perfetto, per cui amiche telespettatrici, ripeto, Mario è qui, ha 37 anni, viene da Bagheria e vuole conoscere la sua anima gemella. Siamo a Bagheria. Allora, Mario, ascolta, in questo momento ci sono quelle telespettatrici, quelle corteggiatrici, quelle donne dai 30 ai 40 anni che stanno decidendo se chiamarti oppure no. Vuoi lanciare un messaggio particolare rivolgendoti a loro e guardando la telecamera? Vai. Un messaggio di. Qualsiasi cosa, come se tu stessi parlando direttamente con loro. Vai. Vabbè, sono un ragazzo bravo e onesto e è molto altruista, e non sono molto possessivo e lascio molto libere le persone perché la libertà ce l'ha donato il creatore, perciò nessuno si potrà permettere di dare possessività alle altre persone e tutto il resto. L'amore è così secondo me, dopo non lo so. Per cui chiamatelo. Ok. Perfetto. Amiche telespettatrici, ripeto, parlo con quelle donne dai 30 ai 40 anni. Mario è qui e sta aspettando le vostre telefonate. Per la rubrica dei cuori solitari Alberto vi saluta e vi saluta naturalmente Mario. Ciao ciao. Oh yeah!